Ma fermate no, che cazzo fai? Non smisticare? Perchè? Ma mi scega con piccione, eh? Ho messo i fiori a coprire. Ma tu devi fare come ti ha insegnato, tu nonna devi mettere in mullo con la parichina, no? Eh, questa scarcagnifica, purifica e lascia come tro... Oh, accidenti! E ora è anche i coglioni e nonna, però, c'è la buschina in un certo punto, compratela, no? O vedi se è venuta la tovaglia? Ma grazie al cazzo l'ho comprata, no? Perchè ne è venuta? L'aglio è lasciata a bagno una nottata e la parichina se l'è mangiata! Ahahahah! Al paese il D Smoke E alla Rizze dei Mariché, e l'watcherità io pan quiero a me e ti ha risunti